10 5 Vai 200 destri Attenzione, attenzione, sinistra 4, tozzata 30, piega destra, indosso, sinistro 150 Sinistra 4 Per destra tossata In sinistra 4 Per destra 5 100, sfide discesa, sinistra 4 meno 20, subito sinistra, chiudo la chiesa 30 Destra 1 secco sale Destra 1 secco sale 100 30 Destra sconnesso Destra 3 sconnesso 70 Sinistra 3 sporca Per destra 4 taglia Per destra 4, taglia, taglia Per sinistra 6 Per destra 6 100 Attenzione, attenzione, ritiro attaccata Sinistra 2 20 In sinistra 2, chiudo la pianta Per destra 2 Piega sinistra Destra 6 30 Destra 6 30 Sinistra 6 Per destra 6 Per destra 6 50 Al muro, attenzione, attenzione Senta 3 In subito sinistra 2 sale Sinistra 2 sale 100 tossati Destra 6 Per schienistra 6 Sinistra 5 Più, 13 Sinistra 5 Più, 13 30 Sinistra 5 Lungo, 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 lo specchio Lungo, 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 lo specchio Stacca Per sinistra 2 Gira Sinistra 2 Gira Destra 6 Destra 6 100 Attenzione, attenzione, sinistra Per destra 4 Più 15 Quanta, non stara, sinistra Alla casa pianta Stacca per tento Tiato sconnesso 30, sinistra rilassata allo specchio, per destra 2 apre, 70 compressi, sinistra 5, 30, al palo sinistra 4, per destra 5 lunga, 30, chiudo il palo di cenetto, per destra 5, attenzione, attenzione, destra 6, destra 6, allo specchio, destra 2, cambio strada apre, destra 2, cambio strada apre, 30, destra 2 più, 100 sinistri, destra scornezzo, sinistra 3 meno, per destra 3 più, destra 3 più, 100 sinistri, giù in fondo alla rete, attenzione, attenzione, destra 3 meno, destra 3 meno, per sinistra 3, per destra 2, stettoria rotale, per sinistra 3, 50 tossati, attenzione all'attaccare, sinistra 2, cambio strada spolto, sinistra 2, cambio strada spolto, 100, sinistra 6, 100, sinistra 4 meno, tieni sinistra, per dosso, subito, sinistra 2 più, subito, sinistra 2 più, per destra 3 taglia, destra 3 taglia, sinistra 6, e destra 6, attenzione al muro, destra 2, cambio strada, destra 2, cambio strada, 50, destra 6, 30, sinistra 4, 20, subito, sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, 30, sinistra 4, compressione va dentro, per destra 6, per destra 6, 70, allagata bianca, destra 5 meno, per destra 6, 70, destra 6, 30, destra, destra 5 più, più di palo, 70, sinistra 4, 70, attenzione attenzione allo specchio, numero, destra 2, cambio strada, scende, deco, 50, destra 4, per sinistra 3 spolto, sinistra 3 spolto, 50, destra 3 taglia, 50, destra 6, per destra 4, per sinistra 4, lunga sali, 30, destra 4 meno, destra 4 meno, 30, attenzione attenzione allo strada in sotto, destra 2, cambio strada secco, 50, destra 6, destra 6, 30, acqua, al palo, destra 3 scendi, al palo, destra 3 scendi, vieni il tuo C6, vieni il tuo C6, ok, dopo casa, 200 destri, distra 4, fine, Mange, vieni il tuo C6, ok, dopo casa, 2, cambio strada, tra 5, 2, cambio strada, 5, 3, cambio strada, Grazie a tutti.